Andrea Zanini, Hockey tiene 6, Telemedical Sandrigo 0, il risultato direbbe un'altra cosa, però insomma alla vigilia e anche durante il match è stata una partita insomma da dover aggredire fin da subito, no? Sì, sapevamo che Sandrigo era una partita difficile, è l'ultima di campionato, per la carta non contava più di tanto, però noi volevamo fare una buona partita per provare delle cose anche per i playoff. Sì, proprio qua volevo portarti perché appunto adesso gli sono aperte le porte dei playoffs, giocherete contro Scandiano, la prima in casa, poi gara 2 a Scandiano e poi chissà. Insomma, ti chiedo, uno, se già in questa partita abbiamo visto tante turnazioni, Retis ha voluto fare un po' le prove generali, e due, se riesci a darmi anche qualche spoiler su che playoff troverete fra 7 giorni. Beh, Nicola prova sempre cose nuove e a parer mio è andato bene perché comunque avevamo tutte le gambe fresche, abbiamo continuato a correre per 50 minuti, è una cosa che anche lui vuole. E che partita ci aspetta tra 7 giorni? È una partita molto difficile, come tutte ovviamente, e cercheremo di dare il massimo per vincere, insomma. Sì, ultima domanda, facciamo appunto un passo indietro per farne 3 in avanti. Dopo la finale di Coppa Italia persa con il Matera, c'è stata una partita un po' complicata con il Trissino, la sconfitta con il Roller Recoaro, una vittoria su punizioni di prima praticamente contro Seregno e poi la sconfitta 7 giorni fa con il Correggio, quindi insomma non un tiene come ci eravamo abituati a vederlo nella prima parte di stagione. Oggi avete fatto, secondo me, 3 passi in avanti come, sì, diciamo che dopo la sconfitta contro il Matera di Coppa Italia abbiamo preso una grande delusione, però questo è l'hockey e ci sta. Dopo siamo a fine stagione, siamo tutti stanchi fisicamente e mentalmente e il stop di Pasqua ci ha dato una mano a ritirarsi su e speriamo adesso di fare meglio. Va bene, io ti ringrazio tantissimo Andrea, in bocca al lupo per le partite prossime. Preppi.